guarda che un casino c'è sapore dietro come faccio a dirlo cioè io guarda sto sudando credimi non ce la faccio a dirlo non ce la faccio proprio ci viene proprio un minimo la pressione a 150 200 ma minimo minimo lo sai che c'è c'è che mi hai rotto proprio le palle perché io ti ho detto una cosa se mi amassi ma tu cosa hai fatto per me cosa cosa un minimo un minimo c'è una una crudeltà in questo cuore che secondo me tu non ce l'hai però sai che ti dico vaffanculo non hai capito che ditta a comandare su Dio hai capito o fa una cosa mattina a rosia lavata oggi come oggi sono l'unica linda famiglia hai capito ammelaggiate per fortuna pazza in la decisione di te faccio pigliare te non torna è buon attegno a faccola